domani fosti mia malefico marrano stacco cancello iberno l'account io sono pronto e tu senza pietà per me che ti vorrei poesia malia stronzissima puttana edicola votiva per i fermenti a volte culturali nemmeno sempre e forse mai sbavanti traboccanti dai glanghi e il cervello fino al sesso domani fosti mia poesia follia